Dottoressa, di conseguenza riprendiamo il discorso del bruxismo. Sì, prima appunto ci eravamo fermati sull'immagine del digrignamento. Questo digrignamento abbiamo visto che consuma tanto i denti, a volte crea delle faccette, si chiamano faccette d'usura, delle zone di denti consumate che diventano lisce e smusse, altre volte distrugge completamente la dentatura e se ne vedono tantissime dentature erose, abrase, accorciate e chiaramente quando i denti si accorciano ne risente tutto il distretto craniocervico-mandibolare, i muscoli, le articolazioni. Ma per concludere il discorso dei bite e del bruxismo dobbiamo specificare che il bite nel bruxismo non serve a curare la patologia a monte, la disfunzione a monte, perché abbiamo visto che è una patologia centrale che va affrontata con tecniche di rilassamento. Il bite serve a proteggere dal danno derivante da bruxismo e tante persone alcuni sostengono che il bite porti un rilassamento muscolare. Questo avviene per una dinamica particolare per cui quando togli l'incastro dei denti deprogrammi e si perde l'attivazione dei fusi neuromuscolari, ma questa è una cosa che avviene solo inizialmente. Tutta la letteratura dimostra che dopo un po' il paziente serratore o digrignatore continua a serrare e a digrignare anche sul bite. Oltre ai bite utilizzati per il bruxismo esistono poi dei bite correttivi, ecco qui se ne vede uno. Questi servono per correggere quelle che sono le disfunzioni dell'articolazione temporomandibolare o tutte le disfunzioni della relazione mandibolo-cranica. Possiamo individuare due tipi di bite. I primi sono dei veri e propri dispositivi ortopedici, si usano quando vi sono proprio dei problemi articolari a carico delle ATM e servono per riposizionare correttamente il condilo all'interno della cavità articolare. Si chiamano placche di riposizionamento, tipicamente hanno una superficie liscia e riposizionano la mandibola. Poi esistono invece i famosi ortotici o ROMF, riequilibratori occlusali neuromiofasciali, che sono dei bite che sono modellati con la forma dei denti. Questi che vediamo ne parliamo tra un attimo. Intanto questi sono bite modellati con la forma dei denti che servono per ridare un'armonia funzionale alla bocca. Le terapie riabilitative prevedono che il bite sia indossato quasi sempre, generalmente si toglie solo per mangiare e prevedono che la terapia duri parecchi mesi. Un altro bite correttivo è questo che si vede nell'immagine, si chiama MAD e viene utilizzato in un tipo particolare di problematica respiratoria che sono le OSAS, cioè sono le sindromi d'apnea ostruttiva notturna, delle situazioni in cui si blocca il respiro temporaneamente durante il sonno per un'ostruzione parziale o totale delle prime vie aeree. Questi tipi di bite spostano la mandibola in avanti, aumentando lo spazio retromandibolare, soprattutto nella parte posteriore della lingua, consentendo un aumento dell'ingresso dell'aria a livello faringeo. Non sono indicati per tutti i tipi di OSAS, ma per alcuni tipi di un certo livello di gravità possono essere utili. E poi abbiamo il grande discorso da fare sui bite che si utilizzano nello sport. Il bite nello sport è utilizzatissimo. Quindi facciamo una cosa, dopo parleremo proprio di questo, come sono utilizzati i bite nello sport. Grazie mille.